لا مش فيه. Sur l'histoire de ton papa. Vieni qua! No? Sta nella mia. Sì, la felicità è nascosta nelle piccole cose quotidiane e non dobbiamo cercarle lontane. Che si tratti di farfalle, di volpi e di uccelli, e che siano nel bosco, sui prati o nei ruscelli. Proteggi il tuo ambiente con cura. Questo è il mio sogno come natura. Dai. Vai, dammi, corri, corri. Facciamo vedere.